Le minga più il caso di accontentarsi degli spicci qua Ci vuole in squadra e ci vogliono i fuoriclassi Quindi ho chiamato il Sergio che ce l'ha nel sangue Poi con il metro fa quello che vuole Poi c'è il Faustino Faustino siamo amici di Infaggia E poi c'è il Beppe Caci Quello è capace di andare a 200 all'ora su due ruote Per favore tutti a terra Calmi e tranquilli siamo dei professionisti e nessuno si farà male Alcuni indizi farebbero pensare alla banda vallazzata Io sono Felsisto Vatello Lui è nato a vallazzata e deve stare al posto su Questi qua vanno eliminati con qualsiasi inelso Ti rendi conto dei disastri che stai combinando? Puoi fare la guerra al mondo Si torna mica indietro sai Va bene a vallazzata e poi ci sono un'amica Non ho finché Per favore la guerra al mondo Per favore la guerra al mondo